Le piume di Struzzo La regina sta mentalmente contando quante migliaia di copricapi potrebbe combinarsi con tutte quelle piume. Quanti Zulu di pelle bianca incapaci di imparare le danze moderne vorrebbero essere uno Zulu come questo. Qui i geometri e gli agrimensori fanno magri affari. Questi indigeni hanno un sistema semplice e impetuoso per misurare la terra. O questo sarebbe ciò che in lingua Zulu si chiama saluto alla voce. Anche in Europa per manifestazioni del genere si indossava una camicia color pelle di Zulu. Alleluia!